Questa cosa No, no, qui c'è qualcosa che non va Ma quante volte ci dobbiamo vedere? Quante volte devo vedere questa scena ancora? Aspetta, scusami, ma di quale scena stiamo parlando di preciso? Ma sono 4-5 volte che io mi fermo, tu hai la macchina in panna Ti devo accompagnare dal meccanico, io ho avuto pure una crisi l'altro giorno Non sapevo, pensavo di dover smettere di bere, fumare, drogarmi e lasciare mia moglie Ma io questa cosa qua pensavo di essermela sognata, che tribolazione Pensavo di essere diventata matta, ma tu stai scherzando, ma che è sta storia quindi? Abbiamo intersecato qualche dimensione laterale, qualche cambio spazio Sono dentro Ho scoperto la falla del sistema, ci penso io Ragazzi, voi sapete troppe cose È ora di mettervi a nulla Che cazzo di sogno so fatto? Signorina, ma è un incubo, è un sogno, cos'è? Ma che sogno, no, non mi sono fatta male quando sono caduta al paradiso Ma che cazzo, ma ancora tu? Ma ti ricordi? Sì che mi ricordo Sono dentro, no raga, ancora voi, ma drogatevi come fanno tutti, no? E che cazzo rompe sempre... Buonanotte Buonanotte